La parola di oggi è Alp Transit. È un distillato di erbe alpine delle Alpi Grigionesi, prodotto in un monastero di religiosi della confraternita dei Reti. Questi Reti sono chiamati così, questa confraternita, perché tutti i membri, quando diventano frati, prendono lo stesso nome, Reto, per cui, essendo più d'uno, diventano i Reti. Quando hanno bisogno di chiamarsi, chiamano Reto. E chi è che viene? Uno a caso, vengono a caso, grosso modo, per cui tanto un monaco vale l'altro. Questo è un altro proverbio che è trattato da Freud in un suo famoso libro I monaci sono tutti uguali, punto interrogativo, analisi del narcisismo monastico. Ma questo è un altro discorso che non tratteremo oggi. La ricetta di questo Alp Transit, questo liquore che serve a sgorganellare in qualche modo le budella, è segreta. Sa che è fatto con 17 erbe e 2 sassi, non sappiamo di che tipo però, e tra queste erbe sappiamo che c'è la genziana e il dente di leone, non nel senso dell'erba, nel senso proprio di un dente di leone. Se voi andate a vedere negli zoo della Svizzera, i leoni hanno pochissimi denti e non è un caso. Oltre all'Alp Transit si distilla un altro prodotto, e questo è giusto parlarne, l'Alp Prosit, che è fatto con le stesse sostanze dell'Alp Transit. Ora, perché quindi si chiama Alp Prosit? Non saprei, sinceramente, però continuo ad andare a leggere. È più potente perché viene bevuto dopo. Si narra che infatti Jörg Jenasch, condottiere politico grigionese di grandissimo spessore storico, era circa 1,40 m di spessore, ne facesse largo uso per sostenere i succhi gastrici nel loro fondamentale compito allorché si trovavano alle prese con le pietanze, ecco, tipiche del luogo. I capuns imbevuti nel burro fuso e la torta di noci engadinese, che possono creare dei problemi anche ai condottieri. Con questo Alp Prosit, va bene, si risolveva, perché l'Alp Transit faceva digerire, ma l'Alp Prosit, dopo l'Alp Transit, aiutava la transitazione del cibo impostato nella gestione dell'Alp Transit con l'Alp Prosit, che concludeva quindi Prosit. Io l'ho bevuto una volta, hanno fatto male,